Buonasera, buon martedì, bentrovati a Corner. Questa sera, prima di presentare il tavolo, prima di cominciare le nostre chiacchiere, partiamo da un dato di fatto. Partiamo dal fatto che il Catania ieri a Crotone ha perso la seconda partita consecutiva, un fatto che non era mai avvenuto. Diciamo anche che con il tecnico Viale in panchina il Catania ha perso l'imbattibilità in casa, non solo in fatto di gol subiti, ma anche proprio di gare giocate al Massimino. È arrivata anche la prima sconfitta e diciamo subito che sono appena 4 i punti in 4 partite per Viali. Allora, prima di cominciare la nostra discussione, rivediamo nella copertina montata dal nostro Ottavio Longo la partita di ieri e dopo le nostre discussioni. Mentalità, coraggio sono le parole che hanno accompagnato il Catania in settimana, tutte di Viali, come un'altra frase in conferenza: sono qui per vincere le partite. Le due squadre che sono entrate sul terreno di gioco, con il Catania in maglia bianca, il Crotone in maglia rosso-blu, una partita per pochi intimi. Incomincia Crotone-Catania. Cross per Gomez che ci arriva di testa, Raimo non riesce a stoppare il pallone, resta lì la conclusione da parte di Zunno, un pericolo per il Catania. Crotone che adesso intanto si lancia in avanti, c'è Gomez da solo davanti a Dini, grande parata da parte di Dini, il pallone però resta lì per Gallo, la sua conclusione e il gol da parte del Crotone con Gallo. La fine della partita decretata adesso dal direttore di gara. Catania che mestamente appunto abbandona il terreno di gioco, seconda sconfitta consecutiva ed un ruolino di marcia per il nuovo allenatore assolutamente negativo. 2-0 per i rossoblu. Allora, abbiamo rivisto un film di una partita che non avremmo mai voluto vedere. Adesso, prima di presentare chi sono gli ospiti, che sono comunque accanto a me a questo tavolo, e anche dall'altra parte dello studio, dall'altra parte c'è la nostra giuria, vado subito da Alessandro Vagliasindi perché ci sono delle novità, potrebbero essercene ulteriori a breve, nelle prossime ore. Alessandro. Allora, rispetto a quello che vi abbiamo detto alle 14:30 in anteprima Corner, ci sono delle evoluzioni. Nel momento in cui andiamo in onda possiamo dire che le riflessioni della dirigenza su Viali sono molto profonde,
non escludiamo che possa esserci un cambiamento, cosa che non accadrà stasera ma accadrà eventualmente nella giornata di domani o di dopodomani. E a proposito della percentuale di cui parlavamo la scorsa puntata, di una possibile chiamata a Toscano, quell'1% della scorsa settimana è destinato a salire vertiginosamente. Posso aggiungere qualcosa io? Certo. Per quello che mi risulta, attenzione, ci sarebbe stato un primo contatto. Poi, ovviamente, saremo a vedere che cosa succede. Adesso però... No, cioè stiamo andando, io Carlo, scusami, a proposito. Buonasera ad cosa Angelo Patanè. Cosa hai pensato di fare stasera? Oltre... Buonasera Angelo. Buonasera anche a Carlo Breve. Buonasera Angelo. Un attimo, salutiamo la nostra Giulia anche. Sì, buonasera a tutti, vi ricordo il numero per interagire con noi è 342 771 2855. Lo trovate. Allora, dobbiamo salutare anche Max Velotto che è da remoto stasera con noi. Buonasera Max. Buonasera a tutti, buonasera. Allora, abbiamo già dato alcune notizie, Max, No, e abbiamo vedremo... dato la notizia, non Abbiamo- alcune. la notizia. Anche se devo dire Sì? che la notizia l'avevo anticipata ieri alla fine della partita, perché altrimenti facciamo finta che le cose poi ci Io arrivino. devo dire che a fine primo tempo ho detto che serviva una profondissima riflessione. Ho parlato di noi, di fatti, no, non ho parlato mica di... ho parlato che da questo tavolo è partita la prima vera notizia, oggi confermata ovviamente dal supporto logistico e intellettivo di Alessandro Vagliasini, che ha diramazioni dappertutto. Ma la prima notizia l'abbiamo data noi durante diretta stadio, tu l'hai data alla fine del primo tempo, quando hai utilizzato gli stessi identici termini. Carlo, ti ricordi quando Gagliano ha detto la società deve operare delle profondissime riflessioni? Guarda caso è la stessa notizia che oggi ci viene confermata da Alessandro. L'altra è, a fine partita, la domanda che faccio a Viali, chiara, secca, diretta. No, reputa che è giunto il momento per mollare la situazione, quindi dimettersi, sappiamo ovviamente che in Italia non si dimette assolutamente nessuno, oppure sente il rischio di un esonero? Viali ha glissato alla risposta dicendo che aveva già risposto anticipatamente nel ritenere il suo lavoro cementato da una ferrea volontà di mettersi a disposizione di questa piazza e di questa città, lui che si era abbassato di livello e di categoria, tornando negli inferi della Serie C proprio per gestire questa vittoria ai playoff del Catania. Quindi la notizia, che in un certo qual senso era stata anticipata già durante la trasmissione diretta stadio di ieri, c'era Alberto Cicalini a dirigere le operazioni di scrutinio delle domande, anche delle risposte, delle percezioni chiare che abbiamo avuto, oggi vengono confermate da la notizia ufficiale, ovviamente fondata. Ufficiale no, nel senso, però la è notizia, una diciamo, notizia ha una fonte verificata attendibilissima. 5 minuti fa. È una notizia ufficiale, cioè proviene comunque non da un sentito dire, non da un rumors, Assolutamente ma no. è una notizia fondata e ha Fonte dirigenziale, apicale. ha radici importanti. Stop. Bene, adesso... Posso poi sì, integrare con altre diciamo, informazioni, ma magari lo facciamo fra un po' ci pochino. torniamo, Alessandro, Nel perché... frattempo tutti stanno ribattendo questa cosa, no? Adesso, no, però almeno citate la fonte, citate che ieri ne abbiamo parlato e che oggi vi abbiamo ridato queste informazioni. Vorrei andare da Carlo, perché ieri l'analisi, anche la tua analisi a fine partita fatta con lo stesso Viali, è risultata esattamente la fotografia della partita che ha giocato, anzi della non partita giocata dal Catania. Le intenzioni magari erano di un certo tipo, poi alla fine non è finita come si sperava e non è andata come si pensava, come si era preparata questa partita. Onor del vero, dico, parlando proprio di dati oggettivi, abbiamo parlato di tanti dati oggettivi e dobbiamo essere anche oggettivi ad analizzare la partita che è stata secondo me preparata bene dallo staff.
in teoria il Catania ha tolto un po' nel primo tempo, nei primi 40 minuti, ha tolto il palleggio, ha tolto le fonti di gioco alla squadra avversaria, andando a pressare sui riferimenti così come faceva il Catania di Toscano, con un sistema di gioco diverso, ma con quel principio di pressione, ecco, uomo contro uomo, con i 4 attaccanti del Catania. Il Catania ieri ha giocato un 4-2-3-1 con Cicerelli dietro Lunetta, con a sinistra Bruzzaniti, a destra D'Ausilio, che andavano subito in pressione dei 4 difensori del Crotone, senza permettergli quindi di girare palla, con Quaini che andava coraggiosamente a pressare Vinicius, Di Tacchio che se la vedeva con Gallo, e con Ierardi che si alzava su Sandri, che era la loro mezzala sinistra, che giocava un po' più sottopunta. Quindi c'era veramente parità numerica in ogni zona di campo, con i 3 difensori del Catania che andavano poi a pareggiare con i 3 attaccanti del Crotone. Questo ha permesso sì che il Catania subisse poco le iniziative del Crotone, ma in fase di ripartenza un Catania praticamente nullo. Non ha creato 1, 2, 3 situazioni per mettere Cicerelli o Bruzzaniti o D'Ausilio o Lunetta, di permettergli di andare al tiro. Solo 2 traversoni da destra con D'Ausilio e da sinistra con Bruzzaniti, ma troppo poco per mettere paura al Crotone, che passa in vantaggio al 41esimo con un vero e proprio regalo del Catania. Celli disgraziatamente sbaglia un passaggio in avanti, va alla riconquista della palla, ma sulla transizione viene riconquistata sempre dal Crotone. Sulla transizione il Catania è sbracato, sempre in ritardo sui riferimenti avversari. La palla arriva a Gomez, fa un miracolo Dini, riescono a tornare in zona palla tanti giocatori rossazzurri a riempire l'area, va in scivolata, scivola Quaini, va in scivolata Di Tacchio, la palla finisce sui piedi di Gallo ed è il secondo gol nei professionisti che Gallo probabilmente fa solamente al Catania. Un bel gol, ma complice chiaramente una gravissima distrazione generale della difesa rossazzurra. Il Catania non mette 20 minuti per rimettersi in piedi, i 5 del primo tempo, non c'è nessun cambio nel secondo, un quarto d'ora della ripresa non c'è nessuna azione vitale del Catania, ci sono 2 cambi che cambiano anche il sistema di gioco, perché entrano Corbari e Donnarumma per Raimo e per, credo, aiutatemi, che Corbari, Donnarumma, per Di Tacchio e Raimo. Esce Di Tacchio. Il Catania si rimette 3-4-2-1 precisamente come con Toscano, con la difesa a 3 più i 4 centrocampisti con Bruzzaniti largo a destra per Raimo, a sinistra va Donnarumma, Cicerelli e D'Ausilio diventano i sottopunta di Lunetta, ma non succede nulla, anzi dopo 3-4 minuti subisce il gol del 2-0 che tronca la partita. Esamineremo per un'azione dove Vinicius, che era stato bene francobollato da Quaini, trova strada libera, verticalizza per Gallo, c'è un'altra verticalizzazione perché Miceli sbaglia l'uscita, lì deve solamente scappare dietro per non dare profondità, sbaglia l'uscita per cercare di andare a tamponare Gallo mette palla in verticale per Musso e Musso a tu per tu con Dini non sbaglia e fa il 2-0. Mossa della disperazione di mister Viali, i 2 attaccanti con Lunetta sottopunta portano a qualche traversone in più, riempiamo l'area meglio, c'è qualche occasione, l'unica forse credo sia stata quella di Caturano di testa prima, o di Bruzzaniti sì, sulla girata, qualche cross di Donnarumma in più, troppo poco in effetti per Carlo, rendere sufficiente una prestazione che è stata nettamente insufficiente. Hai fatto la dinamina perfetta della partita in campo, però ti chiedo, quanti mal di pancia c'erano in panchina ieri? Quanti dolori? È chiaro che tanti giocatori che con Toscano hanno dimostrato di essere dei giocatori che hanno portato il Catania primo in classifica, vedi Allegretto, vedi Donnarumma e qualcun altro, è chiaro che non trovare posto mai diventa, in 4 partite Allegretto non ha fatto un minuto, Donnarumma ha fatto qualche spezzone di gara, ne ha fatto solo uno da titolare la prima, anche Pieraccini, perdonami. Un altro giocatore che ha fatto veramente molto bene con Toscano, dei giocatori che per le gerarchie avevano portato il Catania prima in classifica.
dovevano essere considerati di più. È chiaro che in questo momento, con la mancanza di risultati, è chiaro che il termometro dello spogliatoio sarà abbastanza Allora, io devo dirvi caldo. che sono al momento della pubblicità. Già, sì, siamo alla pubblicità. Non abbiamo neanche sentito Giulia. Ti riprometto, Giulia, subito dopo torniamo da te, e non abbiamo sentito neanche Max Velotto. Quindi inizieremo il secondo segmento di Corner di questa sera, prima con Giulia, poi con Max Velotto. E poi ricominceremo dalla notizia che abbiamo dato, comunque, che c'è questa riflessione in casa Catania. La possiamo ridare, se vuoi, per chi magari si fosse messo in ascolto soltanto adesso. Facciamoli aspettare, Ok. facciamoli aspettare, fra pochissimo saremo di nuovo insieme a voi, restate con Corner. Direttore, così funziona. Allora, ricominciamo da dove ci siamo fermati, da Alessandro Vagliesindi. Ripetiamo e ridiamo la notizia per chi magari fosse arrivato in questo momento. La articoliamo ancora meglio. Sì. Oggi la squadra è rientrata in pullman da Crotone intorno alle 14, ha sostenuto un allenamento nel pomeriggio. Dopo la fine dell'allenamento ci sono stati dei colloqui dei giocatori più diciamo esperti con i dirigenti del Catania, e poi c'è stato un colloquio tra i dirigenti del Catania e Viali. La notizia con cui abbiamo aperto la trasmissione è che la dirigenza ha insomma, in corso delle profonde riflessioni e valutazioni sulla posizione di Viali. Non escludiamo la possibilità che possa tornare Toscano, ma tutto questo avrà un epilogo tra la giornata di domani, al massimo dopodomani, perché bisognerà fare una call con l'Australia, Certo. insomma, condividere un'eventuale decisione. Ammesso che non sia stata richiesta dall'Australia questa call, Non lo posso escludere. Io dico, però io reputo che qualcuno non all'Australia lo posso escludere, abbia richiesto questa call. Però sicuramente Cioè, domani non è Catania che chiama l'Australia, ma penso che sia l'Australia che chiami Catania e l'abbia chiamata anche stanotte alle prime ore del mattino. e Fuso quindi orario permettendo. domani è prevista una call con l'Australia, e da lì insomma c'è da attendersi un'evoluzione di quello che abbiamo appena detto, che potrebbe determinare un nuovo cambio tecnico Alla sulla guida del panchina del Catania. Catania. Benissimo, grazie. Vado da Max Velotto. Max, finalmente possiamo parlare con te anche da remoto. Ieri l'arbitro, è inutile che dico qualcosa, ieri l'arbitro ha fatto il suo. Abbiamo pochissimi episodi da Moviola, tanto per sottolineare qualche piccola cosina, però mi pare che il direttore di gara ieri non ha inciso assolutamente sulla partita. Ma no, guarda, hai detto tutto te, Angelo. La prestazione di Striamo è stata una prestazione convincente, una prestazione caratterizzata da una precisione tecnica e disciplinare. Non ha assolutamente condizionato la gara, tutte le decisioni sono state ben accettate dai calciatori, e l'accettazione dei calciatori passa sempre e comunque dalla precisione tecnica, perché quanto più sei preciso tecnicamente e disciplinarmente, quanto meno nascono, diciamo, accenni di protesta che possono poi portare anche nervosismo in campo. Quindi, come ho detto ieri in diretta stadio, la prestazione di Striamo è stata una prestazione molto molto positiva. Max, scusami, sei sorpreso da queste informazioni che abbiamo veicolato qualche minuto fa? Ma sorpreso relativamente, io credo che questa società può aver commesso degli errori e nessuno lo mette in dubbio, però l'altra cosa da non mettere in dubbio è che sta cercando in tutti i modi di cercare di trovare quella che sia la via giusta per raggiungere quell'obiettivo tanto ambito sia dal Catania, sia dai catanesi, sia dalla città,
sia da tutti i tifosi, sia da noi sportivi che seguiamo con tanto affetto e dedizione questa cavalcata. Ci affidiamo a quelle che sono le scelte della società e vorrei affiancarmi a quello che ha detto Angelo Patanè, che secondo me ci sta che la chiamata sia venuta direttamente da Melbourne, visto anche il fuso orario, visto che la partita è finita alle 10:30 di sera e là era già giorno da un pezzo, quindi erano abbastanza svegli per poter fare una telefonata. Grazie Max, adesso andiamo dalla nostra Giulia. Sì, e io inizio con il far scaldare ancora di più Patanè, perché ho un messaggio benissimo. per te e ti chiedono se per favore potresti fare una riflessione su Toscano, il mister Viali e anche sui giocatori viste le ultime partite. Ma sai cosa c'è, Giulia? Che Angelo stasera, che è entrato nell'età della piena maturità, vuole giocare a briscola. E difatti Bene. Alessandro, la risposta al nostro telespettatore si può riassumere, visto che altre volte abbiamo parlato di situazioni letterarie, una situazione che invece è comune a tutti quanti noi siciliani, la partita di briscola, il torneo di briscola. Questo campionato per il Catania, per la dirigenza del Catania e per i giocatori del Catania, compreso l'allenatore, è stato un autentico torneo di briscola. Come tutti i tornei di briscola sappiamo che la partita secca si vince in 2 manche, il girone d'andata e il girone di ritorno. Sappiamo una cosa, è un fatto assolutamente certo, inequivoco, che abbiamo sempre sottolineato. Se c'è un tratto in cui la dirigenza non aveva sbagliato, o meglio, aveva puntato nel migliore, era affidare il mazzo al migliore giocatore di briscola, quello che aveva vinto di più, il campione di briscola, e gli aveva affidato questo mazzo di carte per questa partita, una partita che doveva essere vinta nella partita secca prima di andare poi al briscolone finale, alla briscola pazza, e gli affida questo incarico. Toscano, che è il campione di briscola, finisce la prima manche seminando gli avversari, la finisce da primo in classifica, quindi fa più di quei 60 punti che servono poi per essere il primo, essere in vantaggio sugli avversari, insieme ad altri 2 inseguitori che sono lì a tallonarlo, ma comunque finisce da primo. Inizia la seconda parte della partita di briscola, questa briscola che valeva il primo posto in classifica, e Toscano comincia a perdere dei punti. Gli avversari cominciano a rifarsi sul campione di briscola, che comunque ha ancora salda la situazione, e cominciano ad avere un sorpasso. Ai punti la dirigenza vede che a un certo momento il Catania non può più vincere quella partita di briscola, cioè quella partita che gli avrebbe consentito di andare ad oltre 120 e chiudere definitivamente il fattore promozione. Quindi a quel punto il Catania, la dirigenza, è destinata a giocarsi la briscola pazza, il torneo di briscola pazza con altre squadre di altri campionati. E quello è il momento in cui la dirigenza del Catania decide, cioè nel momento in cui è certa che la formazione rossazzurra non potrà con Toscano fare 121 punti, 120 punti, cioè vincere la partita sugli avversari, essere certi della vittoria, gli toglie del mazzo di carte a Toscano, toglie il campione e pesca nel mucchio di altri professionisti, sia chiaro, un altro giocatore, un altro che ha un altro stile, confidando nello stile diverso di questo giocatore. Questo giocatore si gioca 4 manche di questa partita, 4 giri di carte. Questi giri di carte ha un risultato disastroso, nel senso che ne vince una, ne pareggia l'altra e ne perde 2 consecutive. Perdendone 2 consecutive perde anche 2 aspetti fondamentali, quello che era stato il fiore all'occhiello del Catania, cioè l'imbattibilità casalinga, o meglio l'impermeabilità casalinga. Prende il primo gol, che è un affronto per quello che era stato il tripudio, comunque il fiore all'occhiello di Toscano, e poi perde anche l'imbattibilità in casa. Perduta l'imbattibilità in casa, perde anche una partita farlocca, o meglio, giocata a bassissimi livelli, quella di ieri contro il Crotone, avversario di tutto rispetto, siamo chiari, ma ovviamente è una partita che ha consegnato un altro aspetto, perché poi possiamo parlare di dirigenza, possiamo parlare di mazziere, quindi di specialista, possiamo parlare di allenatore, ma poi ci sono le carte. In realtà Viali, per onestà intellettuale, ha le stesse carte che a Toscano, ha gli stessi punti in mano. Il problema è che poi in campo ci vanno i giocatori. La sensazione che abbiamo avuto ieri, chiara, diretta, distinta, è che in campo
i protagonisti, il cavallo, il re, tutti quelli che dovevano portare punti al Catania, siano diventati il 2 di coppe con la briscola oro. Ieri non c'è un giocatore che non sia valso il 2 di coppe con la briscola oro. Cioè nessun giocatore di quelli che doveva portare punti sembra avere assecondato, valutato, recepito, provato quantomeno a mettere in pratica quelle che erano le strategie del nuovo Mazziere. E lì l'allarme è chiaro, è stato evidente a tutti quanti. Mi pare strano che non sia stato evidente alla società. Tant'è vero che Alessandro, in ritardo di qualche settimana, fanno un confronto con la squadra, cosa che andava fatto probabilmente molto prima di esonerare Toscano. E da qui poi ne discendono una serie di queste profonde valutazioni. Tutto questo per dire che cosa, Angelo? Sì. Per dire due fatti. Uno, la partita è durata tantissimo, questa briscola. C'è qualcuno che vorrebbe fare una briscola pazza, mi scrivono. No, la briscola pazza ci sta. La briscola pazza deve fare il Catania. Due situazioni. In campo poi ci vanno i giocatori. E quindi i giocatori sono i primi responsabili di quello che è accaduto anche nelle ultime 4 settimane sotto l'interregno di Viali. Poi c'è Viali che si è presentato bene a Catania, empatico, gli è stato dato ovviamente correttamente il credito di poter affrontare questo campionato, questo scorcio di campionato, non so se lo proseguirà, non dipende da noi ovviamente questa decisione e questa scelta, nel migliore dei modi, schermato da tutti quanti, nonostante i risultati non fossero stati brillanti, primo gol in casa, prima sconfitta in casa, eppure era ancora lì, ma si sta congedando male, cioè si sta congedando facendo tramutare quell'empatia iniziale in un atteggiamento che i telespettatori, i tifosi, che non sono quelli con l'anello al naso, Catania non è un pubblico che si lascia impressionare da chi, senza avere vinto Champions League, senza avere vinto campionati importanti, senza avere fatto tanti anni di Serie A, tanti campionati di Serie A e senza aver vinto granché in Serie C, viene a dire, io sono venuto qua non per pettinare bambole, mi sono abbassato dalla Serie B, ho scelto l'inferno della Serie C per Catania, grazie, è un favore che noi non vogliamo. Catania non vuole chi a malincuore scende per un obiettivo che però a tutt'oggi i numeri non danno assolutamente conforto, perché nel frattempo quel range che dava una certezza, una garanzia al Catania di concludere quantomeno la prima partita, la partita secca, che Toscano non ha vinto, da secondo, non ce l'ha più. E quindi avanti di questo passo il rischio è concludere le prossime 2 partite facendo mettere la freccia a qualche altro avversario. Da allora le riflessioni. Patanè, allora vi chiedo un attimo di tranquillità, ci fermiamo. No, anche perché Angelo, perdonami, bisogna capire tra la prima partita per arrivare a 60 e la seconda partita per arrivare a 120 che cosa è accaduto? Ah, va bene. A quel tavolo. A quel tavolo. Allora, facciamo così. Questo ce lo dobbiamo ne discutiamo, Patanè. I punti. Se quello è il top dei giocatori mentre di voi briscola, discutete, Patanè è arrivato bene a 60, perché poi non è riuscito ad arrivare a facciamo 120? pubblicità, è un quesito che sveleremo subito dopo magari. Andiamo in pubblicità. Giulia, per il momento non ti chiamo in causa perché se ci dovesse essere un'altra domanda per Patanè, chiudiamo qui la... Mi prometto che taccio per sempre. Dimmi, allora, cosa devi dire? Patanè, ma ti rendi conto che chi non sa giocare a briscola non ha capito un tubo di quello che hai detto? Ha ragione, poi lo spiegheremo invece. Vuoi rispiegarlo? A Ramino, a 7:30. Okay. Bene, allora facciamo così, ricominciamo e ripartiamo. Vorrei ripartire brevemente, così poi 60, 120, vabbè. Ci torniamo più avanti, così magari la gente si rinfresca, fa un po' di... Max, che ne dici? Vediamo questi 3 episodi da Moviola che abbiamo selezionato, così allentiamo la tensione che si è creata. Fai il pompiere. Facciamo il pompiere, faccio il pompiere. Sei grisù. Allora, cominciamo con il primo episodio che arriva quasi all'inizio di partita, a 8 minuti dall'inizio della partita.
Guarda, questo è stato un episodio che è sfuggito a molti che non ricordavano questa ammonizione di Guaini, che tra l'altro ha un'importanza anche... Mi sentite? Sì, sì, ti sentiamo, ti sentiamo. Sì, dicevo, ha un'importanza notevole in quanto questa ammonizione porterà alla diffida a Guaini e quindi dalla prossima partita un altro giallo rischia diciamo, di essere squalificato. L'intervento è duro, è un intervento alla Guaini determinato, piede alto, al limite tra il fallo imprudente e il fallo grave di gioco. L'arbitro fa continuare per la regola del vantaggio, l'imprudenza rimane e quindi terminata l'azione l'arbitro combina l'ammonizione, la giusta e corretta ammonizione. Siamo al minuto, Max, lo vuoi ricordare? Siamo davvero all'inizio. Siamo al minuto settimo e 48 secondi. E questo aumenta la gravità dell'intervento. Uno, perché in una zona del campo dove probabilmente è assolutamente inutile. Poi perché non è a partita finita e a quel punto tu mi insegni che uno come Guaini deve stare col guinzaglio per tutto il resto della gara, perché altrimenti rischia di prendere il secondo. Certo, l'abbiamo analizzato con attenzione questo episodio proprio perché limita quelle che sono le caratteristiche principali di Guaini, un giocatore molto determinato negli interventi che può rischiare molto nei restanti minuti proprio perché si portava il fardello sulle spalle di questa ammonizione che poteva secondo me intervenire in un'altra maniera, in maniera meno irruente e evitare così un'ammonizione che oltre a penalizzarlo durante la partita lo mette a rischio già nella prossima perché va in diffida. Allora, vediamo un'altra ammonizione. E su questa ammonizione ci soffermiamo perché a un certo punto c'è stato un giocatore del Catania che aveva chiesto anche la card, dico bene? Sì, è l'ammonizione l'intervento di Sandri su Di Tacchio. L'intervento a velocità normale può sembrare di una certa entità, il piede basso, Miceli che è molto vicino all'azione diciamo, indica alla panchina, ora dalle immagini non si vede, se visto in diretta, indica dalla panchina, eccolo qua si vede, va vicino all'arbitro, lui alza il braccio, indica quasi alla panchina di chiamare l'intervento della card, ma secondo me sarebbe stato un intervento perso in quanto l'intervento è giustamente valutato in maniera corretta dall'arbitro, l'intervento è determinato un po' simile all'intervento di Guaini, quindi quella coerenza disciplinare, quella precisione disciplinare che vi parlavo prima dell'arbitro si manifesta in questa situazione perché è un intervento simile a quello di Guaini, quindi è corretta anche in questa circostanza l'ammonizione da parte dell'arbitro di Salerno. Vediamo un ultimo episodio, il terzo, ed è il secondo gol del Crotone, che abbiamo già visto comunque noi durante la parte iniziale della trasmissione. Eccolo qui, ma lo vediamo da una particolare angolazione. Sì, l'abbiamo voluto mettere perché qualcuno forse magari aveva il dubbio che questa rete fosse stata segnata in posizione irregolare. Ricordo ai telespettatori che ogni gol viene rivisto comunque da parte dell'operatore FVS e dal quarto ufficiale. In questa circostanza la partita era dotata di una telecamera ai 16 metri che ci certifica che la posizione del giocatore del Crotone era regolare, quindi il gol è da considerarsi e da ritenersi regolare a tutti gli effetti. Benissimo. Scusa, solo sì. una considerazione di carattere tecnico, se possiamo restare su questo episodio. Lo vuoi vedere dall'inizio? Vabbè, anche la parte conclusiva. Ecco, forse sì, forse vediamolo se dall'inizio, se prima, possiamo. volevo Abbiamo una solo clip. sottolineare, ecco, anche da qui. Allora, la considerazione che faccio è che se Miceli, anziché alzare il braccio per chiamare il fuorigioco, avesse seguito lo sviluppo dell'azione, avrebbe avuto tutto il tempo per salvare il pallone e tirarlo fuori dalla linea di porta. Quell'alzata di braccio è assolutamente inutile e nociva, perché Alessandro sbaglia ad uscire, perché Ok. una palla libera deve scappare dietro sono e d'accordo con impedire te, la ma profondità l'alzata di di Musso. braccio, Prende Musso. Permettetemi Non c'è di- bisogno, Musso non sarebbe arrivato al tiro. L'alzata di perché braccio- il filtrante l'avrebbe preso lui. sono d'accordissimo, Voglio- ma l'alzata di braccio gli ha precluso la possibilità di arrivare sul pallone e tirarlo fuori.
In caso lo alzi dopo il braccio. Vediamo cioè, l'azione. la vai a rivedere. Alessandro, la vediamo dall'inizio. È la clip numero 2 che abbiamo fatto sul secondo gol del Catania. Clip gol 2-0, diciamo. Dall'inizio non è questa, eccolo qui. Questa è l'azione da cui si origina il gol. Se noi la vediamo Vinicius tutti. da solo. E nessuno che va a fare pressione sul portatore Gallo. di palla. Guardate, è Là ci si ferma. un gioco da ragazzi. Una volta c'era a Catania un locale che si chiama Grand Canyon e questa secondo me è la raffigurazione del Grand Canyon. Cioè praticamente c'era un'autostrada che adesso cioè, voglio dire, noi in questo momento cerchiamo di I Big sdrammatizzare, Burger che ha preso cerchiamo lì di al Grand sdrammatizzare. Canyon, Però ragazzi è impossibile che si possa prendere gol in questo modo. Adesso facendo un'osservazione, cioè in linea centrale, in una verticale che comincia nella metà campo praticamente della formazione avversaria. Nessuno Tre va in passaggi. pressione di Vinicius. A battitore libero. Corbari perché- non va addosso a Gallo e soprattutto Miceli esce fuori tempo su Gallo per cercare di andarla a contrastare quando invece deve scappare dietro e va a prendere tranquillamente il filtrante o segue Musso. Ma perché il primo gol è meno grave? allora? Per come è stato preso? Abbiamo anche la clip, vediamo. scusate, Allora, vediamo anche la clip del primo gol. il Ci sono primo gol 7 stiamo- giocatori Ci del stiamo Catania in arrivando. aria. Ci stiamo Il arrivando. primo Vediamo gol il primo sembra gol. un poster di Tafazzi. Eccolo qui. Eccolo qui, guarda. Primo, respinta miracolosa. Guarda quanti di sono i Vini. giocatori del Catania. Adesso si vede da Guardate un'altra Gallo. Incredibile. Cioè, praticamente ci sono Ci 6. sono 9 giocatori. Guarda, adesso da qui si vede perfettamente. Qui, Questo è il primo momento, ma nel momento in cui Gallo tira, in area ci sono 9 giocatori del Catania. Chiaramente tutto parte da una cappellata di Celli, poi questa è la conseguenza finale. Però, ragazzi, 8 giocatori in area di rigore. 9, compreso il giocatori. portiere. Compreso il quindi- portiere. Posso dire quindi una cosa? Ma scusatevi, ma quindi cosa? Ma alla fine di tutta questa bella discussione e bella disamina, ma mi sembra che questa squadra abbia giocato per Viali? Domando, mi sembra che questa squadra abbia tentato di assecondare le scelte, le dinamiche del nuovo allenatore? Non bisogna essere dei professionisti per cercare alla meno peggio un rimedio al primo gol. Angelo, ma Perché questa è confusione. Però Angelo, questa è una perdonami, confusione, penso. non è che quello che hai detto tu sia un merito dei giocatori, No. è una colpa gravissima. Forse no. Cioè, volevo sottolineare hanno che stipendi da top della Serie C, forse anche da Esatto. squadre di bassa classifica di Serie B. Sono pagati puntualmente, profumatamente, E allora? hanno tutti i benefit possibili e immaginabili, E allora? dovrebbero essere onorati di indossare la E maglia del allora? Catania, E allora? che pensino a fare i giocatori. e allora Con Patanè, con Gagliano allenatore, con Breve, devono rendere al massimo Alessandro, perché e questo- indossano la maglia del Catania. e questo punto. ragionamento- E non penso che sia un cambio di sistema di gioco a far impazzire questi giocatori, perché non è che qui stiamo parlando che è arrivato Arrigo Sacchi, il portatore di un calcio innovativo, o Peppe Guardiola. Esatto. Nulla di tutto questo, stiamo parlando di cambiare una disposizione della linea difensiva, alcuni movimenti, ma dopo 4 partite, dopo 4 settimane di lavoro, È io credo impensabile. che sia 4 settimane impensabile. equivalgono a un ritiro di fatto estivo, quando si assemblano le ma squadre. bravissimo no? Angelo, la partita di ieri sembrava una partita precampionato, Ma quello che non più una conta- partita di metà Quello aprile. che più conta in questo momento non è il sistema di gioco o le analisi tecnico-tattiche. Quello che conta in questo momento è entrare nella testa e nel cuore dei giocatori. Hanno bisogno di questo, Carlo, lo dovrebbero avere già di loro. L'allenatore deve entrare nella testa dei giocatori, Alessandro. Sono d'accordo, Deve farsi amare dal suo gruppo, Dico, in un momento soprattutto in cui- quando subentri. Ok, io li E faccio quando parlare. subentri soprattutto a un tecnico che stava facendo bene, che aveva da 1 anno e mezzo il polso della situazione tranquillamente. Ok, però arrivare all'aberrazione che i giocatori possano decidere questo non le è- sorti questo sicuramente- di un cambio tecnico, Questo sicuramente non esiste No, al mondo. non entro in questo, Non però esiste la cosa più al importante mondo. io dico per chi subentra, chiunque, non stiamo parlando di Vial, chi subentra in una situazione del genere deve essere bravo a farsi amare dai giocatori, entrare in punta di piedi, entrare nella testa dei giocatori, piuttosto che insegnare a 6 partite dalla fine
la linea 4, la linea 3, la pressione, Angelo. quella viene Giocatori con 300 presenze da Sentiamo un professionisti, attimo parliamo? Max e dopo ci fermiamo ancora per la pubblicità. no. Sì, No. sì. No. È così, Max. Facciamo così, Max. Ci sentiamo dopo la pubblicità, così metto tutti d'accordo. Rientriamo con te. Facciamo una breve sosta. Allora, torniamo di nuovo in studio. Patanè, stai calmo. Io sono calmissimo. Adesso vi facciamo vedere la pagina dello sport di Sicilia Web, il nostro sito. Chiedo alla regia di mostrarlo perché riprendiamo quanto abbiamo detto all'inizio della nostra trasmissione. Arriva da un momento all'altro, vediamo se possiamo farmela vedere. Se non arriva ve la facciamo vedere fra un istante. Sì, faccela vedere. Nel senso, facciamola vedere. Stai calmo, Patanè. Adesso ci arriviamo, non ti esaltare Magari troppo. Rimbalziamo su qualche messaggio. da Max. Andiamo da ok. Max, abbiamo detto andiamo da Max e poi andiamo poi a vedere la nostra home page di Sicilia Web. Max, Allora, io lancio una provocazione che tanto comunque è una provocazione che già ha trovato spazio da ieri a oggi. Allora, se noi analizziamo velocemente le 4 partite dell'era Miceli, quindi partiamo da Catania-Casarano, il mister è arrivato da 4 giorni. Era Viali, sì. Catania-Casarano dice arrivato da qualche giorno, quindi con le sue dovute attenuanti. Passiamo a Latina, dove si vede qualche sprazzo di voglia di provare un nuovo sistema tattico, impegno da parte dei giocatori. Poi andiamo col Picerno e succede quello che succede. Ieri la disfatta, secondo me si è incominciato a rompere il giochino. Ho degli elementi, mi viene da pensare, credo di poter avere degli elementi certi per poterlo dire, che inizialmente questo cambio di allenatore magari aveva portato anche una ventata nuova all'interno dello spogliatoio. Il problema è nato da quando si sono incominciate a rompere queste gerarchie, no? I giocatori, questo cambio continuo di giocatori che avevano, tra virgolette, il posto fisso e sono stati relegati in panchina. Secondo me da lì, mi ricollego a quello che sostiene da ieri anche Angelo Patanè, si sia rotto qualcosa e quel qualcosa poi è stato comunicato ieri in campo direttamente dai giocatori. Quindi dividerei le 4 gare nelle prime 2 dove si è provato a cercare di andare dietro a quelle che erano le idee, le prerogative del mister. Dopo che il mister ha dimostrato che voleva continuare a cambiare, a mettere da parte anche chi aveva il posto fisso, si è incominciato a rompere qualcosa e la macchia d'olio si è poi allargata rapidamente fino a travolgere, secondo me, tutti quanti i giocatori. Questo è un mio pensiero. grazie Max. Andiamo da Giulia, perché proprio da Giulia vi mostriamo quanto scrive Sicilia. No, lo vediamo online, proprio lo vediamo. Chiedo alla regia di poter a mandare in onda proprio il tuo tablet. Eccolo. Questo è un boicottaggio. In questo momento non riusciamo a mandarlo in onda, però fra un po' ve lo facciamo vedere. Questo è un boicottaggio. Evidentemente. Ne approfitto per il ragionamento che ha fatto poc'anzi Max Velotto per chiedere alla regia se ci può mettere in emissione la seconda grafica che abbiamo preparato prima di andare in onda, per proprio fare un consuntivo rispetto al ragionamento di Max con i numeri. Questa è la classifica delle ultime 4 giornate, cioè periodo Viali. Catania penultimo con 4 punti, prima la Casertana con 12, Casarano 10, a 7 punti Crotone, Picerno e Cosenza, a 6 punti Potenza, Salernitana, a 5 Atalanta, Siracusa, Cavese, Foggia, Monopoli, a 4 punti Trapani, Benevento, Catania, Altamura, Giuliano, Sorrento, Cerignola, a 1 punto il Latina. Quindi anche i numeri impietosi ci dicono che ad oggi la guida tecnica di Viali in queste 4 partite ha prodotto un misero penultimo posto in classifica. Effettivamente troppo poco. Patanè, vuoi dire Io ho lasciato qualcosa? parlare prima correttamente Alessandro e Carlo, che hanno esaminato 2 aspetti, quelli relativi ovviamente alla guida tecnica, quelli relativi
alla incidenza dei giocatori, circostanze e situazioni che condivido perfettamente, Alessandro. Però qui c'è un problema, perché se dobbiamo ripartire tutti quanti con la mentalità giusta, non possiamo non sottovalutare l'incidenza di errori che sono stati commessi anche dalla dirigenza, perché è perfettamente inutile far finta di nulla e mettere la polvere sotto il tappeto. Che se mettiamo la polvere sotto il tappeto, ha detto bene Carlo, ha detto bene prima Max, questa dirigenza sta cercando in tutti i modi, tutti, di vincere questo campionato, ed è vero, ed è credibile, perché è una dirigenza che ha messo soldi, denaro, impegno. Il problema è come gestisci questo patrimonio, come valorizzi questo patrimonio. Certo è che la mossa della sostituzione tecnica, nel momento in cui ormai la prima partita e la seconda di Briscola, quindi il primo partitone di Briscola non poteva più essere vinto da Toscano e non poteva essere più vinto neppure dal nuovo allenatore, perché non lo poteva vincere Toscano, non lo poteva vincere più neanche Ma tra la prima e la seconda partita cosa è successo? Ho detto che succede che è cambiato il mazzo e succede che c'è stato uno scivolone sono tale. cambiati gli altri competitor. Alessandro, succede che i punti, gli altri, mettono la freccia sul Catania e arriva il momento in cui ormai questa freccia diventa definitiva e il Catania non può più vincere la partita delle partite di Briscola. E allora quello è il momento in cui questa società interviene. E sul momento dobbiamo riflettere, Alessandro, perché sulle scelte societarie il cambio di allenatore non si fa mai a cuor leggero, assolutamente, perché diventa il fallimento di un tuo progetto biennale importante, ma sui tempi e sulle modalità. Noi che facciamo questo lavoro non possiamo far finta di nulla. I tempi, ne abbiamo sempre parlato, anche quando gli altri parlavano il gioco, il non gioco di Toscano, cioè, ci guardiamo altre cose, noi dicevamo attenzione, guardatevi altro se volete il bel gioco, a noi contano i risultati. E allora nel continuo a inseguire la vittoria di questo campionato e comunque la promozione in Serie B sono stati commessi degli errori macroscopici sulla tempistica e reputo anche per come poi alla fine si è così maturato e come si è modificato l'impianto comunicativo di Viali anche nel profilo, perché nessuno può censurare un allenatore perché è un professionista serio che è venuto qui ovviamente non per farsi prendere a pesci in faccia, ma per praticare e per cercare di ottenere il suo massimo risultato. Però al primo segno di criticità che emerge dai numeri, dalle circostanze, dai punti che hai perso con gli altri, dalle partite che perdi in continuazione, non puoi presentarti ad una squadra e ad una piazza, ma soprattutto ad una squadra, perché la comunicazione di ieri è stata devastante. Io ricordo ancora le parole, vero, l'enfasi, il momento, la tensione, capisco tutto, non mi scandalizza assolutamente nulla, ho praticamente ormai la cotenna così ampia che posso fare le domande in maniera diretta e accetto qualunque tipo di risposta, soprattutto uno che ha intervistato Zeman, penso che possa intervistare chiunque per dirne uno. Ma siccome non era Zeman, e io non ricordo mai una volta Toscano essersi presentato nei momenti di criticità davanti ai microfoni dicendo io ho vinto 5 campionati, tu chi cacchio sei? Non l'ha mai detto, non si è mai permesso. Poi non era un maestro della comunicazione, ma una persona che non ha mai speso. Sentirmi dire che quasi tutti dobbiamo ringraziare una persona, un professionista, che con tutta la serietà di questo mondo abbia accettato di retrocedere, come se davanti al suo portone di casa ci fossero 50 club di Serie A, di Serie B, di Champions League, pronti a chiamarlo. Ricordiamoci anche il momento storico in cui viene ingaggiato Viali, cioè ormai tutte le squadre Serie A, Serie B, Serie C hanno cambiato 50 tecnici,
non mi risulta che in tanti abbiano bussato alla sua porta, però dico, questo approccio non è poi un approccio che a me non importa nulla, alla gente sì, ma soprattutto alla squadra, perché una volta il presidente del Catania, Nino Pulvirenti, disse a un allenatore una frase storica, forse non di grande gusto, ma di sicuro enorme effetto, perché poi il gusto e l'effetto, un comunicatore come lo era. Concretizziamo. Che fra poco andiamo di nuovo in pubblicità, disse è ad un possibile, allenatore dai. del Se Catania, avesse fatto cinema. ma tu chi film ha fatto? Ora, attenzione, è un'espressione, il catanese è una lingua straordinaria e lui che lo è ne ha approfittato per spiegare in fondo che determinate lezioni si apprendono da chiunque. Io sono una persona modestissima, apprendo anche dalla persona tra le più umili del mondo, ho sempre qualcosa da apprendere, ma che la lezione me la faccia uno che non è stato mai a Oxford, non è stato mai a Cambridge e mi parla della quantistica dell'universo, Della fisica quantistica. Stasera allora sai, forse qualcosa da imparare non ce l'ho. Fermiamoci un attimo, adesso la vediamo la notizia anche su Sicilia Web. Finalmente. Finalmente, eccola Non qua, te l'hanno clamoroso. boicottata Al questa Massimino, leggila tu, cara Clamoroso al Massimino, il Catania ripensa a Toscano. Benissimo, questa è la notizia con la quale abbiamo aperto questa sera il nostro corner. Possiamo Sì, però circostanziare il ragionamento o dobbiamo fare pubblicità? Dimmi. Se tu hai e mi dici che in un minuto e mezzo riusciamo a minuto. fare tutto, poi ci fermiamo, Sì. dai. Allora, un'altra grafica, la prima in ordine di emissione, perché Angelo ha In un dato... minuto e mezzo vediamo anche la grafica. Veloce, vediamo poi questa magari grafica. Paganè non parla. No. Esatto. Oh. Dico, Angelo ha fatto un ragionamento assolutamente condivisibile, ma allo stesso modo Toscano dovrebbe rivedere, a mio avviso, alcune cose che hanno determinato questa criticità, se dobbiamo essere lineari e intellegibili. Questa grafica ci racconta che alla stessa giornata, cioè la 17ª nel girone d'andata, il Catania aveva fatto 37 punti contro i 27 di ora, quella giù è 27, non 37. Esattamente, quindi c'è un errore in grafica. Quindi 10 punti in più nel girone d'andata, frutto di 11 vittorie, 4 pareggi, 2 sconfitte, 29 gol fatti, 8 subiti. Era primo solo con 2 punti di vantaggio sul Benevento. Era Catania-Crotone 2-0, Catania primo da solo in classifica. Nel girone di ritorno un crollo, i punti sono 27 alla stessa giornata, con 1,58 di media punti a partita, sono diminuite le vittorie, sono aumentati i pareggi, sono aumentate le sconfitte, è diminuito il numero di gol fatti e aumentato il numero di gol subiti, con un differenziale che passa da +2 sul Benevento, primo posto solitario in classifica, a -12 al Benevento, secondo in classifica, col rischio di perderlo a scapito in questo momento della Casertana. Ok? Bene, grazie Un minuto Maria e mezzo. Cindy. Mi pare ce l'abbiamo fatta, ci fermiamo, c'è la pubblicità. Ripartiamo da dove ci siamo fermati, cioè tu vuoi vedere quella grafica e dobbiamo dire però a chi è magari a casa e non ha focalizzato che il 37 che adesso vediamo, lo mettiamo in onda, in basso, in realtà è 27. In realtà è 27. C'è stato un errore di digitazione. Cambia poco. Siccome l'onestà intellettuale è quella che ha sempre sottolineato un po' questo tavolo e questa trasmissione che compie tantissimi anni, prima o poi facciamo anche i festeggiamenti, però ci dice una cosa Alessandro, che in quel numero che poi porta il +2 sul Benevento al -12 sul Benevento, con rischio ovviamente anche per il secondo posto, ci sono anche le ultime 4 partite di Viali. In tutto questo 13 di Toscano e 4 di Viali. 4 di Viali. Cosa porta Viali in dote? Porta 4 punti, frutto di un pareggio e una vittoria, ma porta anche 2 sconfitte, con tutto quello che poi ne discende. Quindi in quel giro di ritorno, in quei 27 punti, c'è l'andamento. Cosa è successo nel giro di ritorno, mi chiedevi? Lo trovi scritto in quella grafica.
trovi quell'andamento che poi è diventato... Ma già era discendente? Discendente, no, che è diventato poi il momento in cui il Catania non poteva più raggiungere il primo posto del Benevento, la scelta di esonerare Toscano nel momento in cui ormai il Catania non poteva più ambire al primo posto, e poi la discesa di Posso Viali. dirti Dico di soltanto più? una Sì. cosa, solo per concludere. Sì. Dicevamo prima che qua a Catania siamo stati, in realtà, lo dico a viso ai naviganti, che abituati bene, nel senso che oggi possiamo dire che a Catania abbiamo avuto degli allenatori, oggi 2 sono allenatori di nazionali, uno Baldini, che oggi eredita anche la nazionale italiana, l'altro è Vincenzo Montella, come si chiama? che ha Vincenzo portato Montella la Turchia ai mondiali. e poi un altro che si chiama Simeone, che Sta eliminando il Barcellona alla Champions League. E allora voglio dire, quando non ci impressiona fare né le domande, perché siamo stati abituati a farle con onestà, e neanche le risposte, soprattutto al cospetto poi di confronti che a Catania possono essere sottolineati come curriculum di una società che, ricordiamolo, però anche questa per onestà intellettuale, negli anni di quella gestione della Serie A di Pulvirenti e di Lo Monaco ha portato fior di allenatori oggi importanti, qualcuno importantissimo che non c'è più, come Sinisa Mihajlovic. Allora, Il differenziale Sì. differenziale. dei risultati sotto la gestione Viali è rappresentato dal default rendendo casalingo. Viali 2 partite in casa, 1 punto. Con Toscano è vero che nell'ultima fase c'erano stati tanti pareggi rispetto alle tantissime vittorie precedenti, ma in linea di massima 0 gol in riusciva, intanto 0 gol in casa, ma riusciva tutto sommato a svangarla. Allora, siccome ci sono tanti appelli che arrivano da casa, Patanè, un attimino stai tranquillo. Sì, sto tranquillo, no, ma ormai Perché forse vogliono anche vedere le pagelle. Vogliono vedere, riusciamo a vedere le pagelle, se dalla regia ce le mandano, così vediamo anche C'è questo. forse un po' di È curiosità. un Sì, unicum sì, quello sì. di questa sera, eccole qua le pagelle. Sì, oggi è una puntata un po' insolita perché non solo non c'è il migliore, ma i voti dei giocatori sono tutti uguali, come ben possiamo vedere, e non è nemmeno tanto bello perché il voto è 3 per tutti. Dini 3, anche 3 per Raimo, 3 Ierardi, Donnarumma 3 che poi prende il suo posto, Miceli 3, Celli 3, Di Tacchio 3, Corbari 3 che poi lo sostituisce, 3 per Quaini, 3 per D'Ausilio, 3 per Forte, 3 per Cicerelli, 3 per Caturano, 3 per Bruzzaniti, Lunetta anche per lui 3 e anche Di Noia, ma anche per l'allenatore Viali il voto è 3, quindi non cambia. C'è la prova che non ci siamo messi Pure d'accordo quelli con in panchina che non sono entrati hanno preso Tutti 3. 3. Esatto, bravo Max. E qui c'è la prova che non ci eravamo messi d'accordo con Alessandro, perché altrimenti avremmo messo 2 di coppe con la briscola d'oro, e questo sta a significare come qualcosa vada certamente migliorato anche nella stanza dei bottoni, dove gli interlocutori dirigenziali che hanno a che fare con i giocatori sarebbe il caso che mettessero ma anche perché loro. Un appunto però volevo Sì, dire, da perché- casa ci scrivono che Dini probabilmente... In tema di briscola, Sì. tema di briscola Alessandro ha calato il carico col 3 a tutti. Sì, però chiaro. ci scrivono da casa che forse Dini non meritava 3. Non Però ha importanza. diciamo, abbiamo dato quando c'è il tutti 6 allo politico, stesso questo è modo. il 3 politico, Questo è mettiamolo così. No, Questo. dico rispetto alla stanza dei bottoni, Sì. se mai si arrivasse a questa novità nelle Sì. prossime ore, sarebbe un fatto nuovo, perché da quando Pelligra è il proprietario del Catania non è mai stato richiamato alcun allenatore esonerato. Non era successo con Tabiani, non è successo con Lucarelli. Oggi sarebbe una prima volta, quindi evidentemente anche dalle cattive decisioni si possono assumere delle giuste decisioni. Però Alessandro Patanè. deve restare impressa questa pagella. Sì, però non a proposito tanto di noi. questa pagella, perché da casa dicono ma che senso ha questa pagella? Eh. Vogliamo spiegare il senso di questa pagella? Perché La più brutta partita del Catania così spieghiamo a questo nostro delle telespettatore. ultime stagioni, non di questo campionato. Partita orribile sotto tutti i punti di vista. Possiamo pensare, io dico una parola diversa. Non hanno fatto 3 passaggi di fila esatti.
la percezione è quella che ci sia stato un ammutinamento. Questo è proprio quello che Alessandro... Posso dire a proposito di questo, parlo. io ricordo, non so se tu ti ricordi, la prima stagione del Catania in Serie A. Come no? Si giocò al Massimino una partita tra il Catania e l'Ascoli, se non ricordo male, vado a mente, e in panchina per il Catania c'era un allenatore alla prima esperienza in Serie B, che era Costantini, se non ricordo male. Come no? E quella sera il Catania fece di tutto, ma proprio di tutto. Quella squadra che giocava in quel campo fece di tutto. Parliamo di Gedà, parliamo di Valem, stiamo parlando di giocatori che Ferrante, parliamo l'obiettivo era uno solo. Era uno solo. Messaggio chiaro. Mettere in croce l'allenatore. Ecco. E allora questo 3, però per concludere la chiosa, è un monito non soltanto per i giocatori, che come correttamente sottolineato sono quelli che vanno in campo, non solo per l'allenatore, ma per chi ha il dovere di interfacciarsi quotidianamente con la squadra. Perché chiaramente il voto è esteso alla dirigenza per questa fase di default del gruppo squadra. Se dobbiamo ripartire... È sottinteso. Non abbiamo mai messo voti alla dirigenza perché la partita ovviamente ci dà le valutazioni del gruppo squadra, ma è ovvio che quel 3 è esteso a tutte le componenti del calcio. E allora se dobbiamo ricominciare a ragionare con Viali, senza Viali, con Toscano, senza... non importa, è importante che però qualcuno prenda coscienza degli errori e anche delle qualifiche dirigenziali che si hanno e delle responsabilità, perché non è pensabile che allenatore sia Patanè, Max, Alessandro, Carlo, che una squadra si presenti in campo in quella maniera, perché se ieri ho detto a fine puntata, mi dispiace in realtà per una volta che non ci siano i tifosi del Catania, mi dispiace perché avrei voluto... C'era una sparutissima rappresentanza dei tifosi del Catania. Perché i tifosi del Catania comprendono pure benissimo quali sono le dinamiche senza andare in campo, e allora probabilmente un approccio diretto con la tifoseria che si è accorta che quello non è un modo per onorare la maglia del Catania, qualunque sia l'allenatore. L'ho detto prima. Esatto, non è una... E allora, scusami Alessandro, non solo la squadra, ma anche chi quotidianamente ha voluto questi giocatori, chi ha il compito di relazionarsi con questi giocatori, parlo di Pastore ovviamente, perché se abbiamo un team dirigenziale che ha delle specifiche competenze, quelle sono le competenze, e allora attenzione, perché evidentemente qualcosa in questo gruppo è stato sottovalutato. E allora, invece, se dovesse maturare questa novità, sì, i giocatori avrebbero un'occasione per loro d'oro, certo, dimostrare sul campo che tutto quello che ci siamo raccontati da quando questa squadra è stata assemblata la scorsa estate fino alla partita di Sorrento era la vera faccia di questa squadra e non quella bruttissima che abbiamo visto dopo. Hanno un'occasione d'oro, se sono così forti come ritengono di essere, che lo dimostrino sul campo, per queste 2 partite che restano e per tutte quelle che speriamo ci siano nei playoff. Giulia, riusciamo a fare un paio di messaggi soltanto prima di fermarci? Qualcuno si sente rappresentato dalle pagelle di Alessandro, perché scrive: mi sembra la mia pagella è superiore. Comunque, lasciamo stare. Invece di chiamare la trasmissione Corner, sarebbe meglio chiamarla l'angolo di Angelo Patanè. Pataneide. E poi, per rimanere in tema, visto e considerato che parla sempre Patanè, perché gli altri non vi fate una bella briscola per rimanere in tema? Potrebbe essere un'idea. Adesso però non fate passare il concetto che con Toscana andasse tutto bene. In trasferta spesso abbiamo giocato male e perso. Il cambio tecnico è stato tardivo e anche inadeguato. Punto. Ma siete sicuri che Toscana accetterà di tornare in panchina? Questa è la domanda più gettonata. Ha il contratto, quindi o torna o torna. Ok, quindi deve tornare. Patanè,
Se mi fermano i carabinieri e mi trovano positivo all'alcol test per colpa tua, Picchi, ma imbriacasti. L'ultimo. Non per gioco d'azzardo, l'importante è L'ultimo che messaggio non e ti poi ci denunciano fermiamo, per gioco dai. d'azzardo. Ma dall'Australia non può arrivare una chiamata per esonerare Patanè? E magari, che Prima o sa, poi, chi prima o sa? poi, magari prima o poi. arriva. Grazie Giulia, ci fermiamo, fra poco saremo di nuovo insieme a voi per l'ultimo segmento di Corner. Abbiamo ancora tante cose da Tante mostrare. cose da vedere, sì. E allora di nuovo insieme per l'ultimo segmento di Corner di questa sera. Alessandro, abbiamo un paio di grafiche da vedere ancora? Sì. Le vediamo insieme. Proviamo così a giocare sulla grafica del Catania in raggi X per partire dalle scelte di ieri, cioè la formazione che è scesa in campo a Crotone, e proiettarla sull'ipotetica novità di cui abbiamo parlato stasera, cioè la slide indoors con il ritorno di Toscano. O di un Cosa altro- potrebbe accadere, Carlo, se accadesse questa ipotesi? Che si tornerebbe sicuramente al sistema di gioco tanto caro a Toscano e adatto alla rosa che ha a disposizione il Catania. Quindi Bruzzaniti in panchina? No, quello non lo possiamo dire. Cicerelli non lo vedo in questo momento nel massimo della condizione, quindi perché mai Toscano dovrebbe tenere fuori un giocatore che in queste settimane ha dato qualcosina in più, è stato tra i pochi sicuramente a essere tra i più effervescenti in campo. Non credo che... E i tre centrali chi potrebbero essere? Allegretto ha chance di essere... Stiamo parlando già di... No, stiamo giocando. Stiamo diciamo. Guardiamo la giochiamo. grafica però, guardiamola. Sicuramente Miceli, dico, ha fatto bene il ruolo di perno centrale, e quindi tra Miceli, Allegretto, Ierardi, lì non è un problema. Il Catania ha tanti giocatori bravi, quindi non sarebbe un problema chi scegliere tra Quindi, i difensori centrali. Secondo te quindi Casasola, Quaini, Di Tacchio... Casasola sicuramente, Donnarumma tornerebbe nel suo ruolo di tuttofaccia a sinistra. Cicerelli- Celli ha fatto un ottimo lavoro da braccetto sinistro, avrebbe l'imbarazzo della scelta. Cicerelli Jimenez è una punta, Lunetta, Cicerelli è una Lunetta punta. credo sicuramente, poi si aspetta il rientro di Forte, che possa essere il giocatore che in Ieri questo in 10 momento minuti Forte è può stato... dare. Forte ha dimostrato di essere un giocatore su cui puntare. Esatto, Caturano panchina e Forte... Sperando che Caturano possa diventare decisivo anche in spezzoni di partita e decidere qualche gara. Ce l'aspettiamo, lo può fare nelle sue corde. Non raccontiamo Magari cose, non dall'inizio. non raccontiamo cose troppo distanti dal vero, dicendo che Caturano e Toscano insomma, non erano esattamente in perfetta sintonia. Non ci credo, sai, magari è chiaro che un giocatore che non gioca è scontento, è naturale, però mi sembra che Toscano abbia esultato tantissimo quando ha fatto gol Caturano e se l'è andata ad abbracciare, è stato un abbraccio qualche mese. È passato un secolo. Qualche mese. Che quando è stato chiamato da titolare non è stato così decisivo, determinante, No. Anzi non ha ripagato il pieno credito di fiducia che gli è stato dato. Ad oggi non vale Montalto, te lo ripeto, l'ho detto 4 mesi fa, te lo ripeto oggi. Caturano non vale in credito Montalto. con tutta la città, ma vedrai che Anche con se stesso. potrebbe diventare, questo credito potrebbe diventare... Portato all'incasso dei Esatto, playoff. esatto. Forte ha Ce giocato l'auguriamo. bene, ieri 10 minuti di partita. Ha 10 bisogno chiaramente di un altro po' di rodaggio, ma così in come 10 minuti, Cicerelli. ma in 10 minuti Abbiamo- Vogliamo andare ad approfondire la volata sul secondo posto? Sì, quindi oggi Catania Casertana. Catania Casertana, abbiamo lasciato sempre il Cosenza come teorico guastafeste, però vedete che ormai effettivamente il discorso appare circoscritto a Catania e Casertana a 180 minuti alla fine della stagione regolare. chi poteva dirlo? Paradossalmente la sconfitta del Cosenza a Picerno Ci aiuta. è stato un plus per il Catania, perché rispetto alla Casertana a parità di punti ha una differenza a reti incolmabile in 2 partite, e quindi se dovessero arrivare a pari punti Catania e Casertana, il Catania sarebbe prima della Casertana.
Il Cosenza invece sarebbe in vantaggio con il Catania nei confronti diretti. Quindi al Catania, per essere matematicamente sicuro del secondo posto, basta una vittoria. Tra Potenza in casa e Bergamo fuori casa. Caravaggio contro l'Atalanta Under 23. Certo che in 4 partite, quel divario che sembrava incolmabile tra il secondo posto e tutte le altre squadre si è ridotto francamente al lumicino, e questo è forse il più grande argomento di profonda riflessione. Dopo Latina c'era un +9, se ricordo bene. C'era un +9, ma c'è sul stato terzo posto. Sul terzo posto. Dopo Latina Catania, se ricordo bene, c'era +9. C'era un +8 sul secondo, e quindi guardiamo al secondo, il terzo posto a disposizione, e quindi sembrava davvero un solco che non poteva essere colmato in nessun modo, ed è stato questo l'errore di valutazione per cui è stato esonerato Toscano e chiamato un altro allenatore. Cioè noi siamo assolutamente convinti di poter chiudere al secondo posto. Oggi la strizza che arriva dalla prestazione della squadra, da quello che evidentemente si sono detti, dall'approccio anche mediatico di un allenatore che ha dato al primo pit stop segni di insofferenza e anche probabilmente di ribellione, e allora a fronte di tutto questo c'è in palio un secondo posto che oggi, andando così avanti le cose, rischia di essere seriamente compromesso. Sarebbe un fallimento enorme. Angelo, non è solo un discorso legato al secondo posto, ma è il recupero del passo necessario per arrivare ai playoff con cognizione di causa. Alessandro, se oggi ci fossero stati 8 dello stesso girone C, senza andare lontano la Casertana, che stanno andando a 2000, se vai a vedere come giocano Arezzo e Ascoli, Alessandro, sembrano d'accordo, rispetto al Catania il Brasile, ma stai scherzando? E allora scusami tanto, questa è la strizza da secondo posto, è la strizza da avere compiuto una mossa azzardata in un momento sbagliato, e probabilmente qualche riflessione importante che arriva d'oltreoceano. Ma che mi stai a raccontare? Se ci fossero stati oggi 8 punti, oggi Viali, oggi Toscano, non sarebbe più tornato. Ci ricordiamo quello che abbiamo saputo soltanto 7 giorni addietro, l'1%, non che ce lo siamo inventati. Lunedì scorso era l'1%, infatti poi non è stato sostituito dopo Catania Picerno. Fammi finire, non è che quell'1% ce lo siamo inventati. Tra 4 minuti mi faccio finire completamente. E allora arriva la strizza, arrivano le chiamate, e caro mio, le certezze sprofondano. Basta. Dietro la vediamo le ultime 2 grafiche, Alessandro. Non ci sei. Non ci sei. Caro mio. Vediamo le ultime 2 grafiche. Credo l'ultima. Credo l'ultima soltanto? Sì, mi pare che soltanto il prossimo avversario? Posto, sì, abbiamo il prossimo avversario. Ecco, così, almeno poi dopo facciamo un po' di messaggi, dai, così Giulia. Allora, il Potenza ha una condizione privilegiata, perché a prescindere da come finirà la stagione regolare, avendo vinto la Coppa Italia, battendo il doppio confronto in Latina, è sicura già di accedere al primo turno del tabellone nazionale dei playoff. Quindi non ha in questo momento un assillo di classifica tale da presentarsi al Massimino per fare la guerra a tutti i costi. Ma questo è una considerazione a margine. In generale il Potenza ha una doppia faccia, in casa è stata quasi invincibile, ha perso solo col Benevento se ricordo bene, fuori casa ha un altro rendimento zoppicante, con 3 vittorie, 4 pareggi, 11 sconfitte, 18 gol fatti, addirittura 36 subiti. È la peggiore difesa esterna del girone C. Squadra che gioca tanto, una squadra che gioca bene, gioca un bel calcio con tagli, sovrapposizioni. Sono i terzini tanto che stringono, vanno in mezzo. Quindi... Sì, e davanti hanno i giocatori temibilissimi, da Dauria, Schimmenti, chi più ne ha più ne mette. Centrocampisti che fanno gol, tipo Felippe che è il capocannoniere, 8 reti, sia Tunis, un altro giocatore di grande inserimento, Erradi, centrocampo ben, senza considerare Castorani, che voglio dire era un titolarissimo, ma ultimamente è uscito dalle gerarchie della formazione titolare. Contro il Sorrento, l'ultima partita disputata dal Potenza, De Giorgio ha utilizzato il 4-3-3
con Cucchietti in porta, che sarà squalificato, è stato squalificato oggi, quindi sarà assente al Massimino, quindi o gioca Franchi o gioca questo giovanissimo Guiotto 2007 che ha esordito negli ultimi minuti contro il Sorrento, un 2007 di 2,02 m, quindi o Guiotto o Franchi in porta, poi a Giapong, Riccio Camigliano e Rocchetti, Errati, Felippe, Siatunis, Schimmenti, Murano e Dauria. Indisponibili Bruschi, che all'andata ci purgò, e lo Iacono, difensore esperto, insomma è assente dai campi da un bel po' di settimane. Siamo praticamente a proposito di alla Potenza, fine. uno scoop te lo do io, poi Angelo lo approfondiremo lunedì prossimo con Corner. Bellissima notizia, perché cose belle che invece è importanti, significative, in silenzio che ha fatto questa dirigenza, e condurre i giocatori del Catania a volte in cliniche, in ospedali dove ci sono persone meno fortunate di noi, e averlo fatto con grande professionalità e grande silenzio. Devi sapere che un ex giocatore di calcio, si chiama Pietro Banna, che vive a Potenza, ha presentato un libro la scorsa settimana che ha avuto una grande eco a Potenza, e scrive nella memoriale di questo suo libro, a pagina 93, di avere deciso di raccontare questa sua storia straordinaria. Il libro si chiama Ero un calciatore, dopo aver incontrato i giocatori del Catania in visita in un reparto purtroppo di meno fortunati come lui, in ospedale a Catania. E in quella visita dei giocatori del Catania lo hanno incoraggiato, gli hanno detto: dai, scrivi un libro. La dirigenza del Catania e i giocatori erano tutti insieme a chiedergli magari di fare un piccolo sforzo. Pietro lo ha fatto, lo ha pubblicato a Potenza. Le prime pagine anche dei quotidiani di Potenza hanno raccontato questo avvenimento. Ne parleremo meglio la prossima settimana. Questo per dire che la dirigenza del Catania ha anche fatto cose straordinarie e le ha fatte in silenzio. Allora, volevo dedicare un minuto, so che sforiamo, a Giulia, perché un paio di messaggi li dobbiamo leggere. Concordo con Vagliasindi sulla peggiore partita di sempre. Ieri cercavo una scusante per giustificare una partita senza amore e sapore, ma sapete cosa? Non ne ho trovate. Se torna Toscano, la squadra non avrà assolutamente più alibi. A questa squadra, più che un cambio allenatore, serve un cambio di mentalità, quindi servirebbe uno psicologo, ci scrivono. Voglio ricordare a Vagliasindi che nei 27 punti del girone di ritorno, 8 punti li abbiamo lasciati con Viali. L'abbiamo detto. Esatto. Poi meno male che ridiamo, perché sennò di chianceri. Poi c'è anche chi difende Viali, lo leggo. Viali ha pochissime responsabilità, se non quella di trovarsi nel posto sbagliato al momento sbagliato. L'errore più grande è stato fatto dalla società allontanando Toscano senza confrontarsi con i giocatori che erano e sono attualmente con lui. Qualsiasi altro allenatore avrebbe avuto gli stessi problemi che sta riscontrando adesso Viali. Grazie Giulia. Grazie a voi, grazie a tutti per averci seguito e buonanotte. Grazie a Carlo Breve. Grazie Angelo, buonanotte a tutti. Devo salutare Max Velotto che collegato da remoto oggi ha avuto un po' meno spazio rispetto al solito, ma con la crisi della benzina oggi con Patanè nessuno ha avuto spazio. No, ma con la crisi della benzina in maniera totale, devo dire. Grazie Max. Grazie a voi, ricordandovi che è stato designato Cerbasi di Arezzo per domenica. Emilio Cerbasi. Bene. D'accordo. Alle spalle di Max, tutti quei faldoni contengono le schede di tutti gli arbitri del mondo e lui se li studia ogni sera. Come la figurina Panini. Benissimo, grazie Max, una buona serata. Ringrazio Alessandro Vagliasindi. Grazie a voi. Angelo Patanè. Grazie a te Angelo, grazie ai telespettatori. Prendiamo un'aspirina tutti prima di andare a letto, così siamo sereni e tranquilli. Fra poco vi ricordo c'è la differita integrale partita di ieri, Crotone-Catania, con il commento di Marco Carli e chiaramente anche il supporto tecnico di Carlo Breve. Ricordo gli appuntamenti della settimana perché venerdì c'è preview, noi torniamo comunque domenica, stavolta si torna a giocare di domenica, Patanè, e di sera si gioca alle 20:30, diretta Stadio torna puntuale alle 20 e poi ci ritroviamo con Corner anteprima alle 14:30 di lunedì e alle 20:45 di lunedì prossimo. A tutti una buona notte.